Sì, ma... hai fatto un taglio di capelli diverso? No. No. Ma sei dimagrita? No. Ma hai un vestito nuovo? No. Ah, forse le scarpe nuove. No. Ma io non lo so, ti vedo diversa, Pasquina. Così, Pasquina. Eh, io mi chiamo Terny. Guarda che scemo, scusa Terny, sono confuso. Sai come è l'ultima? Guarda, scusami Terny.